Ciao a tutti e benvenuti in questo nuovo video. Oggi finalmente andrò a svelare questa famosa strategia che ho usato in questo video, in questa challenge delle 24 ore. Non l'avevo detta all'interno del video perché non sapevo se sareste stati interessati, era soltanto una sfida che volevo condividere con voi. Poi avevo chiesto 50 mi piace per capire se vi interessava o no. Effettivamente abbiamo raggiunto tipo i quasi 200 dopo una giornata che tantissima roba, quindi ne approfitto, mi piace anche qui, dai, che ci sta anche così proprio sulla fiducia. E vi vado a spiegare ovviamente la strategia, ma prima vi vado a far capire come l'ho trovata io, perché si trova facilmente online, anzi dopo vi lascio il link dal video in cui l'ho presa, perché poi partendo da lì mi sono visto vari video e adesso vado a spiegare proprio questa cosa. Quindi ascoltate bene questa parte perché è importantissima. Ho trovato questa strategia online, appunto, come vi dicevo, vi lascio il video da dove l'ho presa. Ovviamente loro in questi video non mettono mai tutti i punti che servono per far sì che la strategia funzioni al 100%, lasciano sempre qualcosa di non chiaro, non mettono qualche punto chiave perché loro queste strategie le vendono. Io non le vendo, ma manco le compro, sinceramente. Non ho la certezza che comunque funzionino al 100%. Quindi, guardando quel video, facendoci un po' di pratica, ho capito che c'erano alcune lacune, c'era qualcosa che non era proprio ben chiaro. Quindi ho cominciato a guardare altri video con la stessa strategia o che comunque utilizzassero gli stessi indicatori. Cosa ho fatto? Mi sono messo lì, ho fatto pratica su tutto quello che diceva uno, diceva un altro, diceva un altro. Ho unito, ho racchiuso tutte queste informazioni e sono arrivato al dunque, quindi come effettivamente si dovesse usare questa strategia. Infatti durante il video poi vi faccio vedere che ci sono due modi per applicare lo stop loss, dove metterlo, dove non metterlo. Perché? Perché appunto ognuno lo diceva in modo diverso, ognuno diceva di impostare lo stop loss in modo diverso, però non era né sbagliato in uno né sbagliato in altro, è soltanto questione poi di statistiche, magari non so, uno funziona all'80%, un altro funziona al 90% delle volte, cioè è solo questione di statistica. Diciamo che non è sbagliato in nessuno dei due casi, anche perché loro la usano, dicono che fanno profitto, quindi ci sta, mi fido di loro. Io l'ho usata, anche se non tantissimo tempo, perché ripeto, ho fatto venerdì scorso la challenge delle 24 ore, ora la sto continuando a usare. Ok, statisticamente posso dire che sta ancora portando risultati. Vediamo alla lunga, ovviamente si vede veramente alla lunga, non si vede nel giro di una giornata, 2 giorni, 3 giorni o 5 giorni. Quindi ora direi di spostarci sul grafico e cercare, ragazzi, cercherò di farvi capire questa strategia come funziona, perché veramente io non sono uno di quelli che appunto vende strategie, che è bravissimo, che ce l'ha, l'ho vista da lì, la voglio condividere con voi. Quindi mi sposto qui, anche perché poi quei video erano tutti stranieri, chi in tedesco, chi in inglese, cioè ne ho trovate di ogni su quella strategia e su quegli indicatori. Quindi ci spostiamo al grafico e vi faccio vedere un po' cosa ne ho capito. Ed eccoci qua, siamo su TradingView, andiamo come prima cosa a vedere quali sono gli indicatori che ci servono per questa strategia. Quindi andiamo su indicatori e ve li segnalo subito. Allora, il primo che ci interessa è questo qui, Super Trend Buy and Sell. Come vedete lo trovate qui, ve lo copiate, ve lo mettete ed è questo qua che vedete sotto, come vedete vi dà i buy e i sell. Ora vi spiego come si utilizzano, perché a primo impatto dite ok, escono gli indicatori, quando dice sell vendi, quando dice buy compra. No, non è proprio così. Poi vi spiego, adesso ci arriviamo. Altro indicatore che ci serve è l'EMA. In questo caso andiamo qui su impostazioni e nel input periodo voi lo troverete a 9 quando lo andrete ad inserire, noi lo mettiamo a 200. Una volta impostato a 200, ecco qui la nostra linea dell'EMA che passa, che attraversa il grafico, e vediamo tutti questi buy and sell. Ora vi faccio vedere come si applica questa strategia guardando appunto questi indicatori. Altra cosa importante prima di partire: dove dobbiamo guardare questi indicatori, su che time frame, su quale grafico. È consigliato quello a 4 ore oppure sui 15 minuti.
tra questi video c'è anche chi la utilizza a 5 minuti. Io ho provato ad utilizzarla, non è male, anche se devo dire che sulle 4 ore, ok, veramente passa tantissimo tempo finché appaia un altro segnale o finché dobbiamo aspettare il nostro punto d'ingresso, eccetera. Mentre su quella a 15 minuti già è così e così. Io durante il video della challenge e così l'ho utilizzato per la maggior parte anche sui 5 minuti, perché ovviamente era più rapido, tra virgolette, magari non era precisissimo, magari a me è andata meglio, però in percentuale su quella a 4 ore, su quella a 15 minuti, diciamo la strategia è più precisa. Però in questo caso ora siamo su un time frame di 5 minuti, però vediamo qui cosa si è verificato e cosa è successo. Allora, come partire per vedere questi segnali? Allora, innanzitutto quando le candele sono sopra l'EMA, quindi quando le candele, vedete qui, sono sopra, dobbiamo considerare i segnali di buy, quindi i sell non li guardiamo proprio quando siamo sopra. Quando siamo invece sotto dobbiamo guardare i sell e i buy non li dobbiamo considerare. Non li dobbiamo considerare fino a un certo punto, perché i buy quando ci spunterà il segnale buy e siamo al di sotto dell'EMA, vuol dire che è uno stop del segnale precedente. Quindi magari, guardate qui, vi faccio l'esempio pratico, ingrandiamo il grafico, siamo sotto l'EMA come vedete, quindi c'era un sell che è finito qui, ok, ci arriva il buy. Questo buy che cos'era? Era uno stop del sell di prima, quindi se qui siamo entrati in short, questo buy ci ha detto fermati. Potrebbe essere uno stop loss, diciamo così. Poi si può impostare anche in un altro modo, poi ci arriviamo. Mettiamo caso che questo è proprio il nostro punto d'entrata, ci arriva il buy, siamo sotto l'EMA, quindi non lo consideriamo, stiamo fermi, perché, ripeto, era lo stop del segnale precedente. Ora cosa succede? Arrivati qui, guardate, vedete? Ha rotto l'EMA. Quindi cosa succede? Le candele sono salite sopra il grafico. Questo è un ottimo punto d'ingresso per la strategia. Quindi magari dopo questa candela aspettiamo magari un'altra candela che stia sempre sopra l'EMA e apriamo il long. Perché appunto le candele sono passate sopra l'EMA, siamo partiti da sotto. Quando rompe, ragazzi, è un punto ottimale. Cioè meglio secondo me entrare dopo che rompe piuttosto che entrare quando già è sopra l'EMA oppure sotto l'EMA. Quindi quando rompe è proprio secondo me una conferma. È lì che ho preso veramente tantissimo. Quindi siamo sopra l'EMA, siamo entrati in questo punto qua, ve lo vado a segnare, siamo entrati in questa candela qua perché ovviamente qui abbiamo aspettato che si chiudesse per conferma. Siamo entrati qua e guardate cosa è successo, è volato in alto, poi ci arriva il segnale di sell. Cosa dobbiamo fare? Chiudiamo l'operazione. È il nostro stop loss, quindi questo sell non significa che qui dobbiamo aprire i short, ma dobbiamo chiudere quella precedente, stiamo fermi, così. Andiamo a vedere un'altra situazione. Come vedete, stessa situazione di prima, il buy ci è apparso qui, era uno stop del sell precedente, guardate il sell precedente è partito qui, ha rotto qui, avremmo aperto qui, il buy guardate com'è, è qui, il buy è lo stop loss di questo sell, va bene, fino a qui ci siamo. Ora di nuovo questo buy lo teniamo d'occhio, sta salendo, ha rotto di nuovo l'EMA, è salito, apriamo la posizione in long e guardate qui è di nuovo salito. Ora qui c'è il sell e lo fermiamo, quindi come prima questo è sempre il primo metodo per impostarci lo stop loss, comunque dovremmo stare vicino al grafico e se non vogliamo stare vicino al grafico c'è quest'altro modo qua. Andiamo a vedere il sell precedente dov'è, è proprio sul punto del sell, più o meno sulla candela, qui, ecco qua, mettiamo una linea gialla, qui andremo a impostare il nostro stop loss. Ovviamente io nel video, come dicevo, che magari qualcuno dice ma tu sembra che entri e esci a caso, non è che entravo e uscivo a caso, ma vedevo dopo che rompeva, aspettavo la conferma, appena salivo un po' non aspettavo che toccava il sell precedente, ma l'andavo direttamente a chiudere io perché comunque stavo vicino al grafico, prendevo un po' di profitto e dicevo meglio uscire. Ovviamente, ripeto, perché c'erano delle emozioni, diciamo, in ballo, come ho detto anche in qualche video precedente, tendo molto ad essere a prendere ed uscire subito perché quando vedo il profitto dico ok, siamo in profitto, usciamo. È sbagliato perché tu devi seguire la strategia alla lettera
era questo il motivo però per cui uscivo, non è perché andavo a caso, ero comunque in profitto, non aspettavo magari che toccava il punto preciso qui, magari qui già uscivo. E invece lo stop loss, come lo mettiamo? Lo stop loss ce lo va a dare proprio questa linea qua, come vedete qui, vedete tutto questo che, anzi ve lo faccio vedere dal punto di ingresso, tutto questo che c'è sotto è uno stop loss, quindi diciamo che è una strategia comunque da seguire a grafico, perché diciamo che comunque sia una strategia che bisogna seguire a grafico, anche perché anche qui lo stop loss dovrebbe essere impostato di volta in volta. Tutto questo spazio verde che c'è dalle candele a qui possiamo considerare stop loss. Quindi facciamo conto che siamo entrati in questa candela qua e dobbiamo aprire la nostra posizione. Come la andiamo a aprire? Facciamo conto che noi appena ha chiuso questa ci ha dato la conferma quest'altra che era sopra, diciamo che l'aprivamo qui, andavamo a mettere lo stop loss qui, e io invece nel video lo tenevo un po' più bassino per andare più sicuro, quindi l'avrei messo tipo magari come un'altra candela precedente, e il take profit andrà messo qui. Non male come strategia, ho visto che statisticamente funziona. Oppure aspettavamo il segnale di sell, oppure a volte magari capita che noi seguiamo, vediamo che può ancora salire e ci andiamo a prendere tutto questo profitto, questo non è detto. Poi ovviamente ripeto, sui 5 minuti magari può capitare 8 volte su 10, 7 volte su 10, sui 15 minuti può capitare 8 volte su 10, sulle 4 ore può capitare 9 volte su 10, però almeno testandola, ritestandola, veramente ci avrò fatto penso una cinquantina di operazioni, cioè ne avrò perse forse 4, forse, non ne sono sicuro. Infatti io già da oggi in realtà sto provando a segnarmi per bene tutto per vedere effettivamente quante volte va a effetto. Altra cosa, questi sono dei piccoli consigli che voglio darvi, che ho constatato io. Quando siamo sul grafico, come dicevo, dobbiamo considerare i segnali di buy. Come vedete qui ci sono, poi arriva il sell e ti ferma, quindi comunque sia un po' di profit magari ce lo riusciamo a prendere lo stesso, però con time frame così bassi, tipo come 5 minuti, così, secondo me non ne vale proprio così tanto la pena entrare. Secondo me, ripeto, come vi dicevo prima, entrare nei punti solo di rottura. Come vedete anche qui sell, vedete, rompe e andiamo in short. Allora sì, stare e giocare quando già è sul grafico o sotto il grafico, secondo me o si fa poco profitto o si rischia. Come vedete ad esempio qui c'è un sell già sotto al grafico, ok, non so se qui magari andavamo comunque in profit, ma è veramente poco e ce ne possiamo già accorgere da questo. Guardate questo trucchetto, vabbè, chiamiamolo trucchetto, ce ne possiamo accorgere già dal buy precedente. Come dicevo, siccome il buy precedente potrebbe essere un take profit, guardate qua, se il sell arriva qui e vediamo che il take profit dovrebbe essere poi qui, anche se noi entriamo qui, già te lo va a dire che in pratica, cioè, che fai? Apri e chiudi, oppure magari la apri, ti dice di aprirla dopo che già il take profit è passato. Quindi sinceramente evito, almeno io da quando ho capito questa cosa evito e entro solo quando effettivamente rompe e può entrare. Qui c'è un'operazione che avevo fatto, ecco qua, qui c'era un buy, qui ha rotto, ho aspettato la conferma, oppure sono entrato in ritardo, l'ho acchiappato in ritardo, ho messo il take profit, vabbè l'avevo chiusa forse io qua così. Comunque sia, questa è un'altra operazione presa. E se andate indietro e vi vedete tutte queste cose, tutte queste rotture che fa e queste short, questi long, vedete che effettivamente vengono prese. Come vedete anche qui poco fa stamattina era arrivato uno short, vabbè qui aveva appena rotto, però come vedete il buy era appena qui, quindi qui non so, lo stesso discorso di prima, quando vedete i buy troppo attaccati non è che conviene poi così tanto entrare. Secondo me conviene sempre, consiglio mio, ripeto, aspettare i punti veramente di rottura, punti cruciali, punti da dove partiamo da sotto e poi si scende verso il basso. Come vedete anche qui sell, qui ha rotto, aspettiamo la conferma, va qui il buy, guardate dov'è, qui sotto. Questo sarebbe stato tutto take profit.
secondo me ha più senso entrare così. Vedete, anche qui stessa cosa, qui ha rotto, io vabbè forse ho aspettato, l'ho presa dopo, sono entrato qui, take profit e ce ne andiamo. A volte forse li piazzavo così perché la seguivo io e la chiudevo così e mi segnavo solo dove l'ho chiusa e dove l'ho aperta, perché effettivamente qui il take profit doveva essere messo qui, che comunque non sarebbe stato male. Diciamo che ha rotto qui, entriamo qui e non sarebbe stato per niente male, ma anche se volevamo aspettare il prossimo sell non è che sarebbe stato poi così male, ma va bene. Diciamo che statisticamente è una strategia che dovrebbe funzionare. Poi non lo so, se voi magari già l'avete provata o volete provarla, fatemi sapere magari i vostri risultati. Ovviamente ragazzi non sono consigli finanziari, non sto dicendo che funziona al 100, 1001%, ci sono magari altre varianti da vedere, infatti per questo vi lascio anche a voi i video qui, magari voi notate qualcosa che io non ho notato o che non ho capito, perché comunque sono tutti video stranieri che ho visto. Io già in inglese faccio in difficoltà, figurate, ne ho visti qualcuno in tedesco, in spagnolo, in tutte le lingue, quindi potete capire bene che non è che ci abbia capito veramente tantissimo, però sono arrivato a questa conclusione, io l'ho utilizzata così, la lascio andare per ora, la continuo ad utilizzare. Niente, spero che sia stato chiaro ragazzi, soprattutto sul primo punto, quello dove vi ho spiegato un po' la situazione generale. Niente, come al solito ragazzi, vi ringrazio per aver visto il video fino a questo punto, mi raccomando, mi piace, se non l'avete lasciato prima ve lo rinnovo, un bel mi piace, e noi ci vediamo al prossimo video. Ciao a tutti e grazie ancora.